Sarchis, un vecchio pastore greco detto il folle. Ho visto in sogno Gesù e il mio Dio Pan seduti fianco a fianco nel cuore della foresta. L'uno rideva ai discorsi dell'altro e al loro riso si univa il torrente che scorreva poco distante. E il riso di Gesù era il più gaio e conversarono a lungo. La terra e i segreti della terra, i suoi fratelli, con gli zoccoli ai piedi e le sue sorelle con le corna sul capo. Di tutto questo narrava Pan e parlava dei sogni. E parlava delle radici e di come si scavano il nido e della linfa che si desta e si alza cantando all'estate. E Gesù parlava dei germogli giovani della foresta e dei fiori e dei frutti. E del seme che custodiscono per le stagioni a venire. Narrava di uccelli che si librano negli spazi e dei loro canti nel mondo superiore. E diceva di bianchi cervi che vivono nel deserto dove Dio si prende cura di loro. Piacevano a Pan i discorsi del nuovo Dio e fremavano le sue narici e nello stesso sogno li vidi farsi entrambi immobili e silenziosi nel silenzio dell'ombra verdeggiante. E Pan prese la siringa e suonò per Gesù. Fremettero gli alberi e tremarono le felci e io fui pervaso da terrore. E Gesù disse «Fratello caro ci sono rocce e radure nel tuo strumento». E Pan porse la siringa a Gesù e disse «Suona tu ora è il tuo turno». E Gesù disse «Le canne del tuo strumento sono troppe per la mia bocca. Suonerò questo flauto». E prese il flauto e l'accostò alle labbra. E alle mie orecchie giunse il suono della pioggia tra le foglie. E odivo cantare i torrenti tra i monti e cadere la neve sulle cime. Il mio cuore che un tempo pulsava nel vento veniva restituito al vento e tutte le mie onde di un tempo rifluivano sulla mia spiaggia e io tornavo a essere Sarchis il pastore. E il flauto di Gesù era lo zufolo di pastori senza numero che a greggi innumerevoli lanciavano i loro richiami. Dissi allora Pan a Gesù «La tua giovinezza si addice al flauto più dei miei anni e ho già udito il tuo canto nel mio silenzio molto prima di quest'ora. Il tuo canto è il sussurro del tuo nome. Ha un bel suono il tuo nome. Non gli sarà difficile salire ai rami con la linfa e correre con gli zoccoli tra le colline. E non mi è strano il tuo nome sebbene mio padre non mi abbia chiamato così. È stato il tuo flauto a richiamarlo alla mia memoria e ora suoniamo insieme». E suonarono insieme. E cielo e terra furono percossi dalla loro musica e ogni essere vivente fu vinto dal terrore. Un mugito di belve, la fama della foresta, ecco quel che si udiva. E si udiva il grido degli uomini in solitudine. È il lamento di quelli che tendono verso qualcosa che non sanno. E si udiva il sospiro della giovane innamorata e l'ansito del cacciatore che insegue vanamente la preta. E poi fu pace nella loro musica e cantarono all'unisono i cieli e la terra. Tutto questo ho veduto nel mio sogno. Tutto questo ho udito.